Largo Io ho la pianura qui vicino Io spero che tu creda in quello che stai facendo Sì, sì, tranquillo, tranquillo Io credo in te Tu starai qui Ok Io invece vado qua Butteremo l'oggetto Insieme Se lei pensa Che io sarò l'imbeci Oh, oh Ma ce l'hai in mano? Ma è fighissima È tutta d'oro Non venite, non venite Ha detto ti piace? Molto Non devi farlo vedere Non devi cadere in debolezza Sei pronta? Ok, allora Quindi io butto la katana Poi do una spizzata col binocolo Per vedere che lei effettivamente Abbiamo buttato la corona Stiamo attenti, non ci fregare Io passo dalla sua parte Lei viene da me e ci prendiamo gli oggetti Eh, dovrebbe funzionare Ok Ha detto che è pronta Ok Allora, io butto la corona Oh, guarda se tira ender per l'aria L'ha buttata, l'ha buttata È bell'idea, bell'idea, bell'idea Bell'idea, non mi pare Non mi pare Non ricordi, prendi, prendi, prendi No, no Sta preso Boh, ma è vera, eh Protection 50 È uguale alla Non è potente come la sua Mettitela Che magari ti uccidi Mettila Ma non è mia Oh, mi ha cercato di colpire davvero, eh Prendi, vedi Pezza di porca Pezza di porca Oh, picchiera col guanto Voglio farei prendersela In quanto, porca miseria Non venite, non venite Tranquillo Ormai ho la corona in testa Lei ci ha provato Mo' se ne scapperà Scappiamo anche noi Andiamocene alla base nostra Andiamocene alla base nostra Tranne piadina e paga Che ovviamente invece rimangono lì Io sono immobile qua sotto Ok, è andata bene Abbiamo la corona Oh, adesso festeggiamo Guardate che Ma è titanico Ma c'è scritto C'è scritto Lion King sulla corona Sì, però voglio vederla anche io Non è giusto Adesso è per lì No, no Allora, ci andiamo direttamente Alla zigura E' bellissima Però non è mia Cioè, non è mia ragazzi Ah, momento Momento C'è il suo nome Eh, ma non c'entra Eh Non è mia Io non sono più Ma vogliamo personalizzata Eh Non so perché ci sia il mio nome sopra Forse lei contava Di usarla per qualcos'altro Cioè, se questa l'ha fatta lei, no? Perché l'ha fatta? Cioè, l'ha fatta sicuramente Per convincermi a fare qualcosa Magari lei contava di usarla come merce di scambio Ma sta storia della corona gira da un po' Cioè, direi che comunque Mi appare a vedere la corona Ecco, eh È bella lo stesso Anche per voi altri Posso spizzare dalla live? Che grande Sì, sì Puoi spizzare Posso lavarla? No, non mi dispiace Ma il doppio della testa è fighissima Eh sì Guarda, è bellissimo È simpone È simpone di brutto È simpone di brutto Tirati un po' È imponente È imponente Eh, ovviamente me la leverò ragazzi Eh, non è mia La tengo solo un attimo per farla vedere Ma come non è tua? C'è scritto il nome tuo sopra Eh, lo so Però io non sono E per adesso non è tua Non sono più dittatore Ci sono le lezioni da fare qua Ha indistruttibilità? Controllo subito Forse Non lo so Forse no Controlla Alex, dammi un pugno Però penso di sì, eh Sì Ancora, ancora Sì C'è la raga Perché non sta Non ha la barra del danno Quindi sì Cos'è successo? Non lo so Però sì Ha indistruttibilità È bellissima Tutta luminosa Con la scritta Lion King Oh, è una grande vittoria stasera È di brutto direi Sì Ecco qua Con tutte ste punte Metti dentro Mi piange il cuore È un po' sì Anche se in teoria funziona Non spiego Com'è che funzionava? Se tu tieni la corona per 24 ore Oh, che bello Sì Però sono solo le lezioni Quindi Cioè Se io tengo la corona per 24 ore Semplicemente non è più il regno della rapitrice Ma non lo è Cioè, vabbè Sì In teoria noi dobbiamo tenere la corona per 24 ore Lei ha 24 ore di tempo per recuperarla Proprio volendo essere Leciti Perché Noi abbiamo sempre detto Che si hanno appunto queste 24 ore Per riprendere la corona Dopo che si è stati uccisi Lei però Quando è morta La corona è sparita Quindi in teoria noi L'abbiamo acquisita adesso Quindi se volessimo essere proprio super leciti Lei avrebbe fino a domani sera A quest'ora Per riprendere la corona Secondo me tutto sto regolamento Andrebbe a cadere Perché lei ha nascosto la corona per tre giorni È vero eh È per questo che ti ha attaccato Appena hai preso la corona in mano Sono persi le 24 ore E ti ha attaccato subito È vero È vero Per essere super lecito Finché Non la bagniamo Quindi Sto tenendo la corona Nell'inventario Non nell'ender chest Tanto non muoio E non la terrò addosso Perché non è mia Quindi non la terrò addosso Non avrei neanche dovuto indossarla prima Però era Per vederla Cioè era bella Devi vederla Sì Forse c'è un problema comunque Dimmi No non ci posso Questo è scemo Ha messo l'elme Oh mio Dio No Non so vero che c'era quella a fare sopra Non può toglierlo Sono stupido Dai vieni qui Il cappello dello stupido No ti picchio Ti picchio bene Dai Mangia Mangia le mele Ti devo picchiare a lungo Togli il totem No non deve morire Non deve morire Come non devo morire È morto Ah sì si perde se si muore Non lo sapevo Eh sì E anche se si rompe in realtà Eh io non lo rompergliela Vieni vieni Le tue monnezze pure Vieni vieni